Buongiorno amici del canale, sono già seduta, comoda, alla mia scrivania. In realtà questo è un progetto che sto facendo per un'amica di famiglia. Io non amo molto fare restare in su commissione perché solitamente mi danno delle direttive tanto specifiche e diciamo che non sempre riesco poi a creare dei materiali per voi, dei tutorial per voi interessanti, nel senso che non mi posso permettere di fare sempre mobili o bianchi o neri, decappati, devo darvi qualcosa in più, devo darvi spiegazioni. E invece Loredana mi ha dato carta bianca anche se mi ha indirizzata verso uno stile. Lei avrebbe piacere di vedere questo mobile completamente fatto con la foglia argento, anche se la vuole smorzata, quindi metterò un po' di anticatura, metterò un transfer, però lo vuole particolarmente glam. E allora accogliamo la palla al balzo per farvi vedere come lavorare su un intero mobile con la foglia argento. Prima però devo iniziare togliendo questa radica che è stata veramente tanto maltrattata, nel senso che quando era molto rovinata, invece di farla restaurare da qualcuno di bravo, l'hanno ricoperta di un flatting lattiginoso che ha fatto un sacco di striature e purtroppo ora non è più salvabile. È piena di bolle, piena di escoriazioni, piena di buchi, quindi devo per forza di cose togliere la stronatura. Tanto sotto c'è il legno. Partiamo. Sicuramente dopo che avrò tolto la lastronatura ci sarà ancora da stuccare perché in alcuni punti hanno proprio, diciamo, scavato anche nel legno sottostante. Però potrò sempre stuccarla con la Materia Cream, prima parto. Phon termico, un buon phon termico che vi aiuti a scrostare via tutto, e io uso la mia spatola a geppetto. Utilizzo la spatola a geppetto non nuovissima, non appena utilizzata, perché? Perché non voglio andare, non voglio rischiare con gli angoli di andare a incastrarmi nel legno sottostante, devo essere molto delicata. Se avete dubbi partite con una temperatura un pochettino più bassa o se non potete regolarla più da lontano. Io sto all'incirca sui 400 gradi, che è una via di mezzo per quanto riguarda la mia pistola termica. Parto da qua dove purtroppo hanno passato un flatting sperando di mascherare e invece hanno peggiorato la situazione. Il mio mobile ora è perfetto, era insalvabile. La radica era stata talmente deteriorata che non si poteva più salvare, piena di bolle, piena di sbocconcellature, in alcuni posti era completamente deteriorata. Mi spiace perché se all'epoca, 20 anni fa probabilmente, quando hanno messo mano a questo pezzo e l'avessero fatto fare da un restauratore bravo, probabilmente poteva essere ripristinata completamente, ma ora non si poteva più. Sono contenta di averla tolta però perché stuccando non avrei ottenuto il risultato che volevo, invece adesso ho un bel mobile che ha la parte diciamo del contorno più scuro, il legno più scuro, che fa da cornice e all'interno sono stati proprio inseriti i legni più chiari che tratteneva la radica. Quindi ho tutto allo stesso livello e ora sarà perfetta perché carteggio leggermente con una carta da 150 per lisciare e poi vado direttamente sulle gambe, sul cassetto ovunque col colore base. Avrò un pezzo che sarà liscio, perfetto, senza bolle.
Carta vetro quindi sulla mia buona levigatrice e liscio per togliere qualche eventuale rimasuglio di radica. Io e Emma abbiamo deciso di iniziare a colorare la base con Julia's Grey. È un grigio che ci aiuterà tantissimo, visto che il processo che arriverà dopo sarà stendere la foglia argento. Lo stendiamo con un pennello a punta, mi raccomando ricordate sempre che è un pennello bello tozzo e ha un serbatoio all'interno di colore, quindi lo trattiene, e lo stendiamo su tutta la superficie. Probabilmente ci vorranno 2 mani perché è molto lucido. Copre molto bene il Julia's Grey, è una tonalità bella, sapete che ci sono particolarmente legata ed è la base perfetta per il nostro restyling di oggi. Ecco qua. Ma non è il caso di fare tutto il fondo, anzi io lo terrei perché a me questi numeri scritti a gesso dal falegname che ha costruito il mobile piacciono tantissimo. Quindi facciamo solo il bordo. Brava, lavoreremo solo sulla cornice in modo da rifinirla, ma la parte qua la lasciamo esattamente com'è. Rendiamo omaggio alla storia. Mentre Emma, dopo aver asciugato con il phon, dà la seconda mano alla base, io do la prima sopra, così nel frattempo che lei è finito ci aiutiamo e velocizziamo la situazione. Ricordatevi semplicemente che la seconda si dà quando la prima è asciutta bene, quindi piuttosto forzate veramente l'asciugatura, in questo caso con il phon caldo. Io uso il pennello Elizabeth per la piano superiore perché mi lascia una stesura veramente bella e procedo su tutta la superficie, sia il bordino più scuro che anche la parte piana, grezza. Stendo sempre la pittura pura perché ho una coprenza pazzesca e soprattutto risparmio tempo e fatica. Ecco qui. Ricordate sempre, quando togliete l'impiallacciatura, mi raccomando, di eliminare qualsiasi residuo di colla, perché altrimenti potreste rischiare che venga fuori il craquelé. Anzi, consiglio, se amate il craquelé, lasciatela un po' di colla, perché a volte viene. Io, avendo carteggiato con la levigatrice, dovrei praticamente aver tolto tutti i residui.
stendiamo la linfa e la facciamo agire. Sapete che tira in circa 15 minuti, però dipende anche da quanto è secca l'aria, da che stagione siete. La mettiamo in un contenitore e ora con un pennello da 30 la stendiamo. Quindi, ricapitolando, linfa è la missione. La missione è una colla che non asciuga, bensì diventa appiccicosa nel momento in cui tira. Ci vorranno dai 10 ai 15 minuti. Scusate, Cepina che fa casino. Ci vorranno dai 10 ai 15 minuti, nel frattempo noi la stendiamo e poi partiamo con la nostra foglia remida. Iniziate sempre come noi, al contrario, nei punti in cui si vedono di meno, così se qualcosa non vi piace siete sempre in tempo a fermarvi o a ricalibrare il lavoro che state facendo. Inoltre qui potete affinare la tecnica, perché non c'è solo un modo per stendere la foglia oro, ma molti, così potete testare e non sbagliare sul piano superiore. Allora, Emma, tu parti dalle gambe? Ok. Io da questo piano qua. Linfa dappertutto. Qua sotto, dove ci sono le ali della nostra scrivania, tavolino, ho fatto solo una mano di colore. Tanto basta, perché comunque la foglia argento coprirà il tutto. Però i primi test li facciamo proprio qui. Ricordate che se per caso avete del materiale grezzo, tipo del legno grezzo, che assorbe molto, è meglio stendere la missione linfa anche 2 volte. Quindi la si stende, si aspettano 10 minuti, poi la si stende una seconda volta, perché spesso una buona percentuale di missione viene assorbita dal legno. In questo caso non è così, perché qua abbiamo già una mano di colore, però se per caso vi capita di stenderla su una superficie grezza, di legno grezzo o molto assorbente, valutate se stendere 2 volte la missione. La missione ha tirato, qua fa caldo, ci ho messo anche meno 10 minuti sinceramente. E ora guardate quanto è facile stendere la foglia. Pennello asciutto ce l'hai, Emma? Sì, eccolo. Ricordate sempre che la nostra foglia non vola perché ha una speciale colla che la tiene ferma al supporto, al cartoncino. Questo ci permette di non sprecare mai niente, anzi, e far aderire tutto al 100%. Su questa console vorrei stenderla in un modo un pochettino più moderno, stropicciandola. Quindi piego leggermente, quasi come se fosse un craquelé fogliato e prezioso. Appiccico e voilà. Proseguiamo. Questo ci permette anche di far vedere molto meno le divisioni tra un foglio e l'altro. E ricordate che se sovrapponete troppo, come me in questo caso, la potete sempre prendere e spostare. Bellissimo. In questo caso vi rendete subito conto che la stesura è completamente diversa da qualsiasi altra abbiate visto. Guardate come rimane materica, lavorata, molto bella. Se lasciate qualche buchino, ovviamente lo volete tappare, prendete qualche rimasuglio che trovate in giro e lo fate aderire. Bello. Continuiamo. Io ho collegato i 2 pezzi rimanenti, ovviamente ce ne sarà un po' di più perché in alcuni punti sarà sovrapposta, come qua. Allora la alzo e la vado a mettere dove mi serve e voilà, per sprecarne sempre meno.
vedete, questo tipo di stesura ci ha permesso di creare già questi collegamenti senza far vedere il classico quadrettino di dove inizia e finisce la foglia oro. Questo craquelé che è uscito in alcuni punti è veramente bellissimo. Secondo me sarà un valore aggiunto per la foglia. In alcuni punti è veramente bello, originalissimo. Speriamo si veda. La padrona di questo mobile mi ha mandato una foto precisa di come lo voleva, quindi non si parla solo di argento. In realtà è probabilmente un rivenditore redesign che ha creato questo restyling a cui lei si è ispirata e mi ha proprio chiesto di farlo identico. Quindi utilizzeremo il transfer che si chiama Harmonious Fan. Lo metteremo in modo un pochettino diverso rispetto all'idea che mi ha dato lei, perché questo mobile ha meno cassetti. Lo metteremo sul cassetto, quindi facendolo andare a filo dal bordo fino alla modanatura qui. Quindi taglieremo con il cutter prima di srotolare il tutto. Eccolo qui. Bello e facile anche da riprodurre, da riproporre. Il nostro lavoro certosino sarà proprio quello di far partire il nostro transfer, facendo attenzione nel farlo partire da bene dal lato con il disegno e andare al bordo. Quindi al bordo ci siamo, al lato ci siamo? Emma, mi aiuti? Sì. Qui e prendiamo bene misura in su qua. È meglio piuttosto andare un pelino più in su che stare più bassi. Tieni, mi fermo anche di qua. Facciamo un millimetrino più in su piuttosto, ok? Ok. E ora bisogna catterare seguendo la misura, perché qua è storto, quindi non è facile. Ora facciamolo aderire fino a qua ci fermiamo e lo tronchiamo. Devi srotolare. Ok, faccio un altro pezzo io, Srotola. Ok. Ok. Ok, togli pure l'accesso. Ferma, ok. Prendiamo il solito legnetto e facciamo aderire.
Abbiamo finito il transfer, adesso inserisco il cassetto così vediamo com'è. Perfetto. Mancano solo le maniglie per completare il restyling come lo voleva Loredana e le sta preparando Elisa. Ho avuto la fortuna di avere in casa una coppia di maniglie della collezione Sherry on the Cake, che è questa azienda che produce delle maniglie bellissime, e le farò esattamente uguali perché purtroppo io ho l'immersione dorata e lì dorato non sta assolutamente bene. Quindi ripartiamo, Julia's Grey e poi la nostra foglia. Le coloriamo. Puoi prendere il phon, grazie. Così togliamo già la base dorata e le rendiamo un pochettino più leggere, perfette per i nostri styling. Uno di qua, uno di qua. E poi dopo passiamo direttamente alla argentatura. Ecco qua, asciuga pure, grazie. È ora di mettere anche qui la nostra foglia argento. Sono bella asciutta, Emma? Sì. Allora passo. Bella appiccicosa. Una per me e una per te. Senti, fai attenzione perché sotto abbiamo questo. Infatti è spostato. Brava. Che bella. Ritocco bene in modo che sia precisa. Quindi se in alcuni punti non sono ancora arrivata prendo un pennello più piccolo che mi aiuti e lo faccio. Diamo uno strato protettivo su tutta la nostra foglia argento con la cera jasmine. Do una pennellata omogenea sia in un verso che nell'altro. Uso la cera jasmine, che è una cera molto protettiva, con tantissima bacca di carnauba e cera d'api, è totalmente naturale e andrà a proteggere e preparare una base sulla mia foglia argento per la prossima lavorazione. Vado a lucidare tutta la superficie incerata. Utilizzo questo metodo, prendo un pannettino per fare spessore e lo avvolgo in un altro che non ha peletto, quindi non va a rigare. Okay. Una volta ottenuta una superficie piatta, vado a fare movimenti circolari per andare a lucidare la cera. Guardate qua come cambia, esce fuori il craquelé che c'era sotto. Continuo così su tutta la superficie. Avete visto quanto stanno bene le maniglie? Beh, ovviamente, essendo la stessa tonalità del mobile, si sposano alla perfezione. Sta molto bene anche secondo me con la toppa, che non ho volutamente cambiato perché mi piaceva che fosse un pochettino usurata. Alla fine questo mobile è anticato ed è giusto che abbia le sue magagne. Ora devo rifinire il tutto anticando la foglia argento con la cera Elegance. Un tocco di eleganza perché a me l'argento così forte, sparato, mi turba un po'.
E poi voglio mettere in evidenza tutti i punti in cui volutamente c'è un po' di craquelé, c'è una sovrapposizione, quindi non c'è una foglia argento precisa liscia, non è stata messa precisamente liscia, l'abbiamo accartocciata apposta per far vedere le sue modanature, le magagne, le mettiamo in rilievo con la cera. Guardate questo pezzo di zampotta come verrà bello. Ovviamente prima è stata stesa già la cera trasparente, ma l'ha anche massaggiata e ora, passando la cera nera, andiamo a enfatizzare moltissimo tutto ciò che è stato fatto. Mi raccomando ragazzi, una cosa principalmente, panno, ok, dalla parte più pulita, così si vede bene quello che togliamo, e massaggiate. Ma massaggiate ora, non aspettate che subentri troppo, perché altrimenti poi dopo vi macchierà a oltranza perché altrimenti poi vi macchierà a oltranza la nostra foglia argento. Invece vedete, togliendola subito si massaggia leggermente, si dona immediatamente un po' di morbidezza e guardate qua, la gamba prende finalmente forma e le sue anticature vengono fuori, altrimenti sarebbe semplicemente stato un pezzo argento, punto e basta. Sono curiosa di vedere come viene fuori quando il craquelé è un pelino più intenso, tipo sul piano superiore, lì sarà molto molto bello. Assaggiamo. Se avessi usato il Silver Charm, ovvero la mia vernice argentata, il risultato non sarebbe mai stato lo stesso. Non avrei avuto queste crepe, non avrei avuto queste modanature e non avrei avuto questa brillantezza. Stendiamo un velo di cera nera ovviamente anche sul piano superiore. Sono curiosa di vedere come viene fuori ora anche il craquelé, che è qui. Bello, bellissimo. Guardate questa crepa, che bella, è eccezionale. Non voglio che sporchi troppo, ma voglio che mi aiuti leggermente ad evidenziare queste piccole crepine. È molto particolare, particolarissimo. Ora finiamo tutto il piano e poi controllo da lontano, guardandolo da lontano, se ci sono alcuni punti che vanno assottigliati o sporcati di più. Questo era un pezzo antico con una storia bellissima, ma purtroppo compromesso per sempre dal tempo, cioè era proprio impossibile salvarlo. È vero, le gambe erano ancora solide, ma avete visto il piano superiore, era completamente compromesso e sarebbe costato forse di più restaurarlo che il vero valore in sé. Mi piace molto, sono contenta di aver realizzato questo restyling per una persona che me l'ha chiesto proprio così, quindi non ho seguito le mie intenzioni, ma le intenzioni di Loredana, che voleva riprodurre proprio questo restyling che aveva visto sulla pagina di Redesign. E chissà se ci siamo riusciti. Ve lo ambiento e vi faccio vedere come sta nella sua posizione finale. Anche questo restyling è finito, ma ditemi un po', l'avreste mai detto che la foglia argento sarebbe risultata così discreta, elegante, giusta? Invece sì, perché l'ambiente giusto fa sì che qualsiasi finitura, anche la più audace, possa essere molto raffinata. Quindi mi raccomando, reinterpretate tutti i colori, tutte le varie sfumature, le foglie anche argento, ramata o dorata, nella giusta, diciamo, combinazione di colori anche in casa vostra. Questa parete è molto bella, è una via di mezzo tra un taffetà e un tortorelle, quindi si presta tantissimo. Il divano bianco di pelle, le luci semimoderne con il cristallo, le cornici bianche, tutto al posto giusto. Sono molto contenta, speriamo che anche a Loredana piaccia stasera quando arriva a casa da lavoro e nulla, al prossimo restyling. Ciao!